Rocco Augelli, tre anni dopo quella terribile malattia che lo ha sottratto per sempre l'affetto dei suoi cari. Il ricordo di Rocco Augelli a 37 mesi di distanza da quel maledetto 19 settembre del 2020 e ancora vivo tra parenti, amici ed ex compagni di squadra. Impossibile dimenticarlo, impossibile dimenticare Rocco dal cuore grande che ha giocato in tantissime realtà calcistiche della Puglia e ha sempre lasciato una traccia indelebile della sua presenza, non solo per gli oltre 200 gol realizzati in carriera, lo ricordano anche e soprattutto nella sua città San Giovanni Rotondo. L'amministrazione comunale guidata dal sindaco Michele Crisetti ha deciso di intitolargli il campo sportivo Enerba Sintetica, adiacente allo stadio Antonio Massa che ospita le gare di settore giovanile diventato campo sportivo Rocco Augelli. Tanti i presenti, c'era al momento dell'intitolazione il presidente della Figi Cipuglia Bitotisci, c'era il presidente del CONI Puglia Angelo Giliberto, c'era l'arcivescovo della diocesi di Manfredonia di Este e San Giovanni Rotondo Franco Moscone. È stata scoperta nell'occasione anche l'opera realizzata dall'architetto Nicola Canestro. Tutti i bambini, tutti i ragazzini che calcheranno questo campo diranno campo Rocco Augelli e si andranno magari anche a informare sulla persona che era mio fratello, sul calciatore che è stato, spero veramente che per tutti loro sia un esempio da prendere, soprattutto per l'uomo, per il ragazzo che era, perché poi alla fine nel calcio si dice il calciatore passa ma l'uomo rimane, perché sempre quello viene ricordato, l'uomo. Io penso che mio fratello tutti gli attestati di stima che ha avuto, li ha avuti soprattutto dagli avversari, perché è facile andare d'accordo con un compagno di squadra, però quando poi anche gli avversari ti riconoscono comunque una leadership, un carattere, un'umiltà che lui aveva e che raramente si vedeva in altre persone, in altri ragazzi, è veramente segno di orgoglio. Rocco Augelli per sempre, un bravo ragazzo, un bravo calciatore, semplicemente indimenticato. Si guarda dal cielo.